Una richiesta di accelerazione della riforma degli IPAB è stata al centro di un presidio davanti a Palazzo Balbi da parte dei lavoratori degli istituti pubblici di assistenza e beneficenza del Veneto, assieme a gruppi di pensionati e rappresentanti sindacali. È un cambiamento questa giunta, un cambiamento che passa da una riforma veloce, rapida, condivisa delle IPAB che salvaguardi un sistema di eccellenza, mettendo al centro la qualità dell'assistenza ai pensionati, ai cittadini e la qualità del lavoro. Da troppi anni i lavoratori delle IPAB garantiscono diritti fondamentali nell'assistenza e nella cura delle persone senza avere una prospettiva concreta di una salvaguardia non solo del loro posto di lavoro, ma di un'eccellenza che è il nostro sistema pubblico. I nodi da affrontare sono molti e proprio partendo dalla riforma, sostengono i sindacati, si tratta di ridefinire il ruolo delle 110 IPAB del Veneto, anche a fronte di un progressivo invecchiamento della popolazione che comporta una maggiore domanda e pluralità di servizi. Chiediamo che una quota parte delle risorse del sistema sanitario venga destinata per le persone anziane non autosufficienti. In Veneto gli anziani rappresentano ormai il 23% della popolazione, c'è un invecchiamento ormai che è positivo perché è un segno di civiltà, ma bisogna avere cura di come questi anziani vivono la loro vecchiaia.